Ed ora con un salto di più di otto secoli alle origini della lirica europea in volgare un esempio dove l'indeterminatezza è programmatica e dichiarata tanto da sembrare il tema stesso del componimento. È una canzone di Guilhem de Peitieus, Guglielmo Conte di Poitou e Duca di Aquitania nato nel 1071 quindi siamo proprio alla prima grande lirica in volgare e mi permetto di leggervi la prima strofa nella lingua originale perché è così bella e purtroppo si è estinta a causa in parte della tragica crociata cosiddetta degli albigesi che ha sterminato e distrutto questa fiorentissima civiltà della Francia del Sud e addirittura ha proibito l'uso della loro lingua, l'occitano o antico provenzale. Farò una poesia di puro nulla non sarà su di me né su altri non sarà sull'amore né sulla gioventù né su nient'altro canzi fu creata dormendo a cavallo non so in che ora sono nato non sono allegro né arrabbiato non sono un estraneo né un familiare e null'altro posso che già fui stregato di notte sopra un alto poggio ho un'amica non so chi sia che mai l'ho vista in fede mia nulla mi ha fatto che mi piaccia o mi urti né me ne importa che mai normanno o francese è stato mio ospite fatta ho la poesia non so su chi la manderò a colui che tramite altri l'invierà verso il Poitou affinché mi mandi la controchiave del suo astuccio